... Parcheggiatori abusivi arrestati a Firenze, un altro multato a Milano. Sentiamo Emma Daquino. Eccoli i falsi parcheggiatori, queste immagini girate dagli agenti della squadra mobile di Firenze documentano una notte di lavoro, naturalmente abusivo. Una barriera improvvisata per costringere le auto a rallentare e poi il pagamento. Sono stati tutti arrestati con l'incasso ancora in tasca. Una banda ben organizzata, tre napoletani, un palermitano e un fiorentino. Uno di loro, come si vede dal video, indossa addirittura una pettorina colorata. Su richiesta poi i finti parcheggiatori rilasciavano anche ricevuta di pagamento. E spesso minacciavano il conducente del veicolo, di danneggiare il veicolo nell'ipotesi in cui non avessero pagato. Dai 3 ai 20 euro il costo di una sosta. La banda sceglieva con cura la zona d'azione, di solito ad essere presi di mira, i piazzali davanti alle discoteche dove sono state girate queste immagini, o le vie del centro in occasione di feste e concerti. Un lavoro più che redditizio. Questa mattina, all'alba, davanti ad un'altra discoteca, questa volta a Milano, un altro parcheggiatore abusivo è stato multato dai carabinieri, sequestrato l'incasso 540 euro per una sola notte di lavoro.